Ciao a tutti e ben ritrovati. Questo video, come avete visto dal titolo, si chiama Leggende layout più veloci. Usa i template per la stampa. Infatti, il video parlerà proprio della gestione di stampa. Quando si lavora con le layout di stampa in QGIS, spesso ci si ritrova a dover inserire sempre gli stessi elementi, quindi leggende, scale, grafiche, loghi, titoli. E ogni volta bisogna, in teoria riposizionarli, ridimensionarli, formattarli. Grazie invece alla funzione che vedremo chiamata aggiungi oggetti da modello, avremo la possibilità di inserire in un nuovo layout elementi predefiniti già pronti. In questa maniera andremo a velocizzare il lavoro, soprattutto andremo a garantire una coerenza grafica fra le diverse mappe e i nostri progetti. Quindi in pratica andremo a creare un modello con tutti gli elementi necessari, andremo a salvarlo e poi andremo a riutilizzarlo ogni volta che ci serve. Quindi non dovremo più ricostruire il layout da zero, ma andremo a importare gli oggetti dal modello. Ok, iniziamo quindi a utilizzare questa modalità. Allora, la prima cosa da fare ovviamente è creare quindi un modello relativo, in questo caso, alla leggenda. Per creare questo modello andiamo a caricarci le 3 tipologie di feature che andremo sempre a usare all'interno dei nostri progetti di QGIS. Quindi caricato un elemento puntuale, un elemento lineare e un elemento poligonale. Quindi partendo da questi oggetti andremo a creare una leggenda che poi andremo a salvarla come template. Un'altra cosa volevo specificare. Noi possiamo creare, in questo caso potremmo creare leggende, più leggende. Faremo un paio di prove, una legata a un formato diciamo più grande, può essere 1 a 1. Invece magari una leggenda leggermente diversa, magari se viene utilizzato su un A4, quindi capite anche voi che la parte grafica della leggenda cambia. Quindi intanto andiamo a vedere la leggenda per un formato stile A1. Andiamo quindi a creare un layout. Ecco, tenete conto che i valori che andrò a inserire nella personalizzazione della leggenda è quelli che utilizzo personalmente io in ufficio nel mio lavoro. Ovviamente poi sta a voi personalizzare eventualmente qualche variabile, qualche parametro più adatto alle vostre esigenze. Quindi qui basta creare un layout di stampa metro a 1, ma vedremo che tranquillamente noi lavoriamo su un A4 sempre. In questo caso non c'è bisogno neanche di caricare la mappa, ma solamente la leggenda. Quindi faccio la mia leggenda, ecco qua, e bene, adesso andiamo a vedere i parametri di personalizzazione dell'agenda, perché ovviamente lui quando inserisce la nostra leggenda ha di partenza dei parametri che li troviamo sulle proprietà dell'oggetto della leggenda, quindi il simbolo, i formati di caratteri e le spaziature. Iniziamo quindi a personalizzare i parametri per creare una leggenda che poi andremo a utilizzare nei vari progetti. Allora, iniziamo quindi, prima cosa andiamo a modificare i caratteri e il testo. Quindi diamo con il titolo leggenda, diamo un 16 e io vado a utilizzare questo font Banscript da 16, ok. Poi andiamo sul
nel gruppo, qui facciamo 14, sempre con lo stesso ovviamente font, poi abbiamo l'intestazione del sottogruppo, 10, capire perché non mi mantenga, diciamo, il recente, comunque vabbè, qui un po' veloce, e manca l'ultimo, 14. Bene, qui vedete che intanto qui abbiamo cambiato il font e l'altezza. Seconda cosa, andiamo a cambiare la simbologia. Quindi sul simbolo andiamo a fare un 14 millimetri e 7. Ecco qua. Ultima cosa, la spaziatura. Quindi sulla spaziatura degli oggetti andiamo su spaziatura, andiamo a 0, quindi 300, sotto il gruppo alzo a 5, spazio tra i simboli un 4 qui, e adesso eccolo, ovviamente vado a mettere la mia cornice, ecco. E no, mi manca una cosa, mi manca la spaziatura del box, saltato, spaziatura non è 2 assolutamente, ma è 6, che si è allargato. Ecco, una volta fatta la mia personalizzazione, vado a salvare come template questa leggenda. Quindi vado sotto layout, salva come modello, vado su un'altra cartella, template, vado a mettere leggenda, ok, così, bene, salvato. Già che ci siamo, facciamo anche una leggenda per una 4, quindi andremo a cambiare ovviamente i parametri più adatti a essere utilizzata questa leggenda all'interno di una 4, quindi di una stampa, ad esempio per una redazione e così via. Allora, sempre partendo da qui, andiamo a modificare quindi i parametri e andiamo sempre sul lato carattere, un 13 veloce perché ho già il font, quindi faccio un 13, il resto facciamo tutto 11. Andiamo a cambiare la simbologia, il simbolo più piccolo, quindi un 10 e 5, ok. Andiamo a cambiare la spaziatura, qui in maniera super veloce, quindi rimane il 3, sottogruppo e sottogruppi, qui mettiamo un 3, passo tra i simboli 3, alla fine
e i 2 rimane. Eccolo qua. E qui abbiamo, vedete, una legendina un po' più piccola e anche questa la salviamo e la salvo come modello, la chiamiamo leggenda, in questo caso A4. Ecco, quindi noi adesso abbiamo salvato 2 template per la leggenda, una leggenda chiamiamola grande, una leggenda piccola. Eccoci adesso su un progetto in cui noi andremo a inserire come leggenda la leggenda che prende la grafica dal template che abbiamo salvato prima. Anche in questo caso ho già creato quindi un progetto con una tipologia puntuale, un paio di tipologie areale e una tipologia lineare. Ho già fatto dei layout, un formato A1 e un formato A4. Andiamo a caricare la 1. Ecco, ovviamente se io andassi a fare adesso la classica leggenda, avrei da mostra solo gli elementi all'interno, eccolo qua, dovrei cambiare di nuovo tutti quanti i parametri, giusto? Invece cosa si fa in questo caso? Quindi togliamo pure, faccio altro che andare nel menu layout, gli dico aggiungi oggetti da modello e vado a caricare la leggenda appena fatta. Vedete bene che qui basta adesso agganciarla alla mappa, in questo caso mappa 1, e dirgli solamente gli oggetti all'interno della mappa collegata, perché se no mi farebbe vedere tutti i comuni in questo caso. Eccolo qua. Andiamo, la posizioniamo in questo punto e qui abbiamo la nostra leggenda, vedete, con la formattazione che abbiamo salvato precedentemente. Quindi capite bene che in questa modalità di utilizzo voi qualsiasi progetto non dovete copiare, cambiare i parametri, copiare magari un QGS da una parte all'altra, voi tranquillamente salvate il vostro template di leggenda e, ripeto, la caricate attraverso aggiungi oggetto da modello. Andiamo a vedere adesso la 4. Chiudo questo, vado sul layout a 4. In questo caso cosa faccio? Dico aggiungi oggetto da modello leggenda A4. Dico guarda che è agganciata la mappa 1 e voglio vedere solo gli elementi all'interno di questo A4. Eccolo qua. Infatti qui ho 3 comuni che sono rappresentati in leggenda. Anche qui abbiamo la nostra leggendina con i parametri grafici che abbiamo utilizzato, salvato prima. Quindi capite bene la comodità massima di questo comando. La modalità che abbiamo visto fino adesso può essere utilizzata quindi oltre a quella leggenda. Io personalmente lo utilizzo tantissimo per il discorso della copertina. Ovviamente non vado a rifare la copertina standard tutte le volte, ma mi sono fatto una copertina, l'ho salvata e vado quindi a recuperarla, a inserirla su vari progetti. Allora qui vi faccio vedere un attimo, questa qua è una copertina un po' diciamo casuale, quindi non ho utilizzato né il logo né la dicitura di dove lavoro. Quindi un logo, ho messo Studio Cartografico Mondo GIS e il titolo, la scala e la data. Quindi cosa succede? Che se vado a riaprire il, oggetto di prima,
e voglio andare a inserire la copertina nel layout 1 e faccio altro anche qui di aggiungere un oggetto da modello, in questo caso sarà copertina, eccola qua. Vedete, semplicemente metto qua nell'angolo e do la mia copertina. Ovviamente andrò a cambiare eventualmente i parametri, uno delle tavola e quello che è, insomma. Quindi capite bene che anche qui solamente il fatto di dover magari potete farvi varie copertine in base alla tipologia di progetto e poi sempre con il vostro aggiungi oggetto da modello andate a inserirlo. Beh, direi che è veramente un argomento questo qua veramente interessante. Almeno io vado a utilizzare tanto, quindi spero insomma che possa essere anche gradimento. Vi ringrazio e vi aspetto al prossimo video. Ciao, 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 ciao.